Perché il problema di questa occasione è che poi si beve. Però il fatto è che se uno non bevesse non canterebbe nemmeno. No, Boni. Allora, bravo. No, Boni. Allora, io questa cosa la faccio, tra l'altro sul mio amico Andrea, che ora viene e se non sento la sua presenza sulla spalla non si fa. Alla mia asta. Allora, io non ci vedo, non lo so, pure se... Allora, questa cosa si fa soltanto perché l'avevo promessa e perché alla fine c'è un po' la faccia come il culo, togliere. Dopo la giornata di oggi posso fare tutto. Però alla fine, a parte tutto, voi che siete rimasti qui in defessi e state per rovinarvi la serata, la digestione, se avete mangiato, alza sta voce perché non c'è più. Vi meritate questa cosa nel bene e nel male. Comunque vi ringrazio, vi ringraziamo tutti per essere stati con noi questi giorni e per essere venuti qui stasera, che non era affatto scontato. Però mi dispiace, insomma, che è stata un po' diluita nel tempo, però posso senz'altro dire che a nome di Alessandro, di Umberto, di Pierpaolo, di Alessio, Lanetto, di Fabio, insomma, tutti noi, grazie per essere stati con noi e tornate anche domani se riuscite ad andare anche al Padiglione Games, che è quasi impossibile, mi dicono, la metà di voi oggi non è riuscito a entrare. Noi sì. Poi Andrea, e adesso fa una figura di merda con me. Sì, ma si introduce, cioè bisogna introdurre un momento. No, questo è un momento goliardico, giusto? Cioè non goliardico che fa ridere, goliardico che è fatto con goliardia. Antonio ha deciso di cantare dei pezzi, lo faremo insieme, con un microfono solo come George Harrison e Paul McCartney. E basta. Tu è già partito? Stop.
Non ci scegliamo addosso almeno. Allora, qual è quella dopo? Oddio, non c'è questa, ma sì, ormai sputtanati per sputtanati. Questo ci tengo a farla perché è il mio pezzo preferito in assoluto della storia, quindi dimmi. Io invece non la so, però l'ho imparata almeno la prima strofa perché me l'ha chiesto lui. Ma sì, dai, tanto non si scompone. Come fidanzatini, cioè, sì. Poi domani sera e parla una canzone per me, io ho imparato la sì, strofa. Tutto bene, tutto bene. Tagliamola perché è lunghissima. No, però la canti tutta, butta la gomma, fai cagare. No, si tiene la gomma. Fa molto Marcheggiani. Ah, faccio la sirena. Io non so voce. Aspetta, devo provare. Domani siamo ancora qua, battete le mani. Non so che l'hai schiacciato, ma non ho portato. Sì, io continuo. Canta perché sennò. Questo è il pezzo suo preferito della vita, non lo so. Sì, non ho fatto così. Ah,
just for one day. Fammi il controcanto, gli occidenti. Basta che rispetti l'ultima parola che dico. Figa, sempre la stessa. Di nessuno. Vedi che è un perfezionista, gli ho detto facciamo Boys Don't Cry, una versione tristissima, perché a me piacciono solo le canzoni tristi. Gli ho detto però non abbiamo il testo, come si fa? Ho detto trovalo sul cellulare, ma è com'è brutto. Sul cellulare è terribile per uno che guarda, è terribile, ma non importa, tu suoni la chitarra, quindi io posso anche leggere dal cellulare. Vai. Ma secondo te allora ti metteva la cosa? No, però è una questione di... Te volevi la grappa, se no te la bevo io. Parti, parti. Sì, Dio Bono. Devi lui partire. È già, quasi un applauso, Dio Bono. Non si dice Dio Bono. Attaccati alle mani, che non si consumasse. Non si scalda, non si scalda. Guarda, guarda Conte Persichetti come applaude. Mica, ma cosa sto bicchiere? È a tappello. Ma non l'ha fatto. Vai, vai. Grande, grande, grande Persico. Allora, alla fine di questo affare, chi non piange o perché fa cacare o perché è triste, lo picchiamo. Salutiamo gli amici di Cotto e Frullato. Ormai non potete andare via. Non potete andare via, state qui con noi 5 minuti. Ho paura che mi picchi. La conosci Boys Don't Cry? Boys Don't Cry, cantala con me, c'ho il testo qua. Io sono la voce figa, ma non so a cantare. Puoi partire quando vuoi. Sì, prendi il telefono. I would say I'm sorry. Però poi so che that I'll change your mind. Se pensavo di vedere se esci prendi lo yogurt. Dimenticato pure i tanti. Don't
cioè facciamo come se io la mia fosse una colonna sonora del tuo messaggio progresso. Ti è piaciuta? Ma io dei messaggi solo regresso. Vogliamo un messaggio progresso, partirò. Non buttate la plastica, dovete riandare la carta. Lubido. Non va con l'indipendenza. Proteggiamo la pietra. Diventiamo tutti amici. Diamoci la mano, riuniamoci insieme in un grande giro tondo. E penso che sono riuscito a dividere la carta dalla plastica e indifferenziata dal fluido. Faccio colazione con il tuo gusto, perché so che il cartone dei cervelli cucchiaio di plastica dell'esse lunga e i cereali cercando di giungerlo. Separazione globale dell'ansa io. E gli asini stanno e le campagne fanno io. E vado a letto più felice, pienamente cosciente che il giorno dopo mi sveglierò ancora una volta un sorriso smagliante, mi affaccerò alla finestra e dirò: buongiorno zia Carmela, abita davanti. E piangerò. Quanto dura sta finale? Devi chiudere tu, no, chiudi con la tua voce da Ligabue, da cazzo, vai. Ciao, sono Giacomo. Sono cantante di Correggio, mi chiamo una canzone. E allora buonanotte alle anime pure. No, ho sbagliato l'intonazione, volevo dire buonanotte alle anime pure, cioè pure alle anime, all'anima mia, all'anima tua, all'anima del mondo. No, questa canzone si chiama Cop. Visto che servivi che tu rimanessi. Ah, io e la demenza, io. A sto punto, noi abbiamo ancora un pezzo o abbiamo finito? Sì, volete dire, io non è che posso improvvisare minchiate per ore intere. Quindi io vi saluto, è stato bellissimo parlare con voi e vi saluto augurandovi. Suonano alle spalle, scusatemi, copra. Buonanotte a tutti. Buonanotte. Grazie a Maurizio Merluzzo. Ciao. Cosa vuoi fare? Però non lenta, eh. E mi servono anche le parole, cioè adesso ma ormai. Thank you.
Una volta sapevi le palle, io me lo ricordo. Vai! Che si fa ora? Questa. Ah, ma io questa non la so. Vado io. Vai. Ma al bagno, va. Non c'è cura. Gently weeps.
sleeping while my guitar gently weeps. Look at you all. Still my guitar gently weeps. No, adesso you're in fucking holy shit crap. You're only. Ma vado in tutto. Adesso il barone. Perché ti chiami barone? Perché? Perché? Perché è l'abbreviazione di un nickname che ho sempre usato sui forum. Tutti vogliono sapere come FamiJ si chiama FamiJ, quindi tu devi anche spiegare. Perché è una grande fava. Una fava. No, ce l'ha, no? Che non vuol dire. Quindi perché barone? Perché è l'abbreviazione di un nickname, era un balocco degli anni Ottanta che si chiamava Baron Karz. Era uno dei micronauti, era una copia illegale dei Gigrobò. Ok, per cui aveva tutta la roba che si attaccava con i magneti, era più davvero incazzato. È un po' noiosa come storia, partiamo dalla canzone. Però alla fine c'è il morto, Ah, ma vabbè. Ma non te la vabbè, barone in sala. Comunque una volta c'hai le palle. Dicevo, adesso faccio anche quella l'altra dopo. Allora, adesso barone ci regala un suo pezzo. Un suo pezzo. Oh, hai visto che quando era partito un applauso, lei è la tua prima fan. Un grande applauso al barone, che non è facile cantare un proprio pezzo davanti alla gente, soprattutto se l'ha scritto lui. Quindi ascoltiamo Sandra. No. Allora, non potrei pezzo schistissimo, Mazzoli, ma sì, io non c'ho più voce, quindi verrà una merda. Basta, basta scuse, suona. Ma era quando andavi nei locali a suonare, e cominciavi dicendo scusate gli scazzi, e dicevi una bella merda. Esatto, scusa. Tu sai, donne che ami sono dolce, sono la luce se notte già, sono la voglia di correre un po' più in là. Sandra è l'amore di un po', Sandra è il vento che sale da me, prendere e portare su, poi scomparire dal cielo, cadere giù. Sandra, che quella sera sei sparita senza un perché, Sandra mi ha detto che un figlio assomiglia a me. Anche un po' verso lì, anche un po' verso. Se non si alzava la letto con me, se mi aprire il cuscino, tra le lenzuola e le briciole, per fare dei sogni tuoi. Sembra che ho avuto paura di quel nostro Thank you.
Sweet, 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 s